3, 2, 1, vai, 20, destra 3, lascia, 40, tornante destro, tornante, 20, ritarda, tornante sinistro, per destra 5, tieni, 20, sinistra 3, più lascia, in sinistra 3, meno meno, tieni, per tornante destro, 20, vai a destra, destra 3, lascia, 20, vai a destra, sinistra 3, lascia, in destra 4, lunga, tieni, 30, attenzione, sinistra 2, più lascia, 2 più, quella che è stretta, 30, vai a sinistra, destra 3, taglia, apre, sporca, 40, sinistra 5, meno, occhio interno, 30, destra 5, meno, tieni, in sinistra 3, che apre, lascia, apre, lascia, 3, 50, vai a sinistra, taglia, destra 3, sporca, taglia 3, sporca, in sinistra 3, più, in taglia, destra 3, più, in sinistra 3, più, 20, vai a sinistra, ritarda, destra 3, taglia, sporca, ritarda, 3, taglia, sporca, in sinistra 3, più, lascia, 3, più, 20, bidone, sinistra 3, più, lascia, 30, sinistra 5, sudosso, tieni, per ritarda, destra 3, più lunga, tieni, ritarda, 3, più lunga, tieni, per attenzione, sinistra 3, doppia, e subito tornante destro, subito tornante destro, dopo, 20, attenzione destra 3 tieni per inversione sinistra sporca appena provo a spingere un po' di più per sinistra 4 meno lascia per sinistra 3 più tieni 3 più per destra 3 lascia in sinistra 4 lunga tieni per ritardo destra 3 lunga tieni ritarda 3 lunga 20 ritarda sinistra 3 lunga tieni sporca sporca in per destra 2 più lunga apre tieni 2 più per sinistra 3 più lascia 40 ritarda sinistra 3 più lunga lunga lascia ritarda 3 più 20 destra 4 lascia 40 destra 4 lascia 30 destra 2 più gira 2 più gira in sinistra 3 più lascia per sinistra 3 più in centro lascia per ritarda sinistra 3 lascia ritarda 3 lascia 70 vai a sinistra attenzione ritarda destra 3 più lunga tieni ritarda 3 più lunga tieni per spigolo sinistra 3 tieni 3 20 ritarda destra 3 lunga lunga chiude tieni 3 per sinistra 3 tieni per ritarda destra 3 lunga tieni per sinistra 3 più lascia per sinistra 4 più 30 destra 3 più lascia 3 più lascia per sinistra 5 meno in centro lascia per dosso sinistra 4 lascia per attenzione al cartello sinistra 4 meno meno lascia 150 destri attenzione sinistra 4 più sudosso lascia 20 ritarda poco sinistra 4 più per destra 5 tieni 40 attenzione sinistra 4 più tieni vivio destra 2 gira lascia vivio destra 2 gira lascia non ti permette sta macchina le staccate il contropendenza via subito 70 vai a destra ritarda poco sinistra 2 più gira lascia 20